SOSKE! SOSKE! Ritorna subito, eh? Prova a strizzare Se con quel bimbo saltelli Anche il tuo animo danza Pogno! Pogno? Che bel nome che le è stato dato! Pogno vuole diventare una bambina! Presto riportalo al mare, richiamerà uno tsunami! Tutta rossa, Pogno, Pogno Pogno usa la magia a suo piacimento Ha finito per aprire una voragine sul mondo Ho promesso a Pogno che l'avrei protetta Dal regista premio Oscar, Miyazaki La storia di una magica amicizia, grande come il mare È una bambina! È una bimba della stessa età di Sosuke! A Pogno! Mi piace Sosuke! Pogno sulla scogliera Anche tu mi piace Dal 20 marzo al cinema